5 sinistra 5 in destra 4 chiude 3 30 sinistra 3 chiude 2 20 destra 5 allarga 50 tornate destro 50 sinistra 5 in destra 4 lunga tieni in sinistra 3 con apre centro sinistri destra 4 chiude 3 chiude tieni in stacca sinistra 2 allarga per sinistra 3 tieni 10 anticipa destra 2 mino gira sinistra 4 allarga per sinistra 3 chiude tieni per sinistra 4 allarga 20 viri anticipa sinistra 3 meno apre 3 viri 3 meno apre 100 destra 5 doppia chiude vai 100 rossetto in sinistra 2 allarga 10 destra 2 scivene 50 50 sfiora a sinistra destra 5 50 ritarda in fila a sinistra a destra 3 per sinistra 3 allarga 30 destra a sinistra 4 allarga per destra 4 secca 30 stacca sinistra 3 dentro tieni 10 destra 2 meno tieni per occhio sinistra 2 chiude molto tieni in destra 2 chiude tieni in sinistra 2 meno lunga tieni 10 destra 2 meno gira apre 150 sinistra 3 meno tieni in destra 3 chiude in sinistra 4 allarga subito tornate in sinistra 2 30 sinistra 3 tieni 20 anticipo tornate destro 30 ritarda a sinistra 2 dentro per destra 3 chiude apre 30 destra 4 tieni in sinistra 3 chiude 2 corda 30 destra 4 allarga in destra 4 tieni in sinistra 4 chiude 2 corda per destra a sinistra 5 80 dorso destro 30 vai in cartello sinistra 2 dentro tieni 10 destra 3 chiude 2 tieni 10 ritarda a sinistra 3 gira gira chiude 4 100 destra in ritarda a sinistra 4 chiude 3 chiude 2 tieni per anticipo a destra 2 allarga 50 tornate destro per sinistra 5 50 50 destra 3 dentro 200 vista sinistra 3 chiude tieni 30 destra 3 doppia apre in disciplina 30 destra 5 200 destra 3 chiude 2 chiude 2 sinistra 5 allarga 30 sinistra 3 chiude tieni in destra 3 chiude 2 10 anticipo a sinistra 2 più apre 30 destra a sinistra 3 allarga in sinistra 3 chiude 50 e via in destra 4 10 destra 2 chiude per provescio destra 5 80 sinistri in destra 3 chiude 30 sinistra 4 chiude 2 20 destra 3 chiude pieni per sinistra 2 secca 50 destra sinistra destra 3 secca 80 destra in sinistra 3 100 sinistra 4 secca 100 stacca la pianta destra 2 20 sinistra 3 lunga ieri per destra 3 dentro 50 sinistra destra 4 rotta in stacca sinistra 2 30 arrai destra 3 chiude 2 signora 30 80 morto destra 3 chiude 2 me lo tieni 1 sinistra 4 50 arrai destra 3 chiude 2 tieni sinistra 2 me lo chiude 20 destra 4 chiude 2 dentro 20 sinistra 3 chiude apre 100 all'alberello destra 4 secca 30 ritardo porto sinistra 4 chiude 3 20 anticipa destra 4 20 sinistri destra 4 l'altra stacca cespuglia destra 2 chiude 30 al muro sinistra 3 meno chiude 2 migatieri anticipa destra 3 corda 20 sinistra 4 destra 2 dentro 100 vista la casa anticipa spirola destra 3 tieni per sinistra 4 lunga tieni per destra 4 secca tieni in sinistra 3 chiude tieni in ritardo stretto destra sinistra 2 tieni per destra 2 tieni per sinistra 3 lunga tieni per 25 destra 4 20 stacca sinistra 2 controllo per destra 4 rinda chiude destra sinistra 4 100 a fine muro stacca destra 3 chiude 2 tieni in sinistra 2 gira chiude piano per destra 10 sinistra 2 chiude 20 destra 2 chiude dentro per sinistra 4 larga per sinistra 5 chiude tieni per destra 5 in sinistra 4 lunga tieni per destra 5 20 stacca sinistra 3 chiude tieni in destra 2 chiude per sinistra contro 20 sinistra 3 chiude tieni in ritardo destra 3 dentro la pre-doppia 50 serie meno sinistra 4 in destra 3 sinistra 3 chiude 10 destra 2 chiude tieni per sinistra 3 in destra sinistra 2 10 stacca sinistra 3 chiude 2 rotto 10 ritardo destra 4 chiude 2 meno meno tieni 10 sinistra 2 meno chiude per destra 2 dentro 10 sinistra 2 chiude tieni per destra 3 dentro 10 sinistra 3 invece destra 3 chiude 10 sinistra 4 30 tocca intorno e sinistra chiude per 4 km ritardo destra 4 chiude 2 rotto per sinistra 4 larga 30 sinistra 3 chiude 2 lunga tieni in tornatore destra chiude 30 alla pianta ritardo destra 4 chiude 9 dentro 50 sinistra 2 chiude no 30 destra 3 chiude 2 dentro 30 scuola destra 4 20 sinistra 4 secchi 30 stacca tornate sinistra chiude 30 30 destra 4 chiude 50 triangolo destra 5 30 stacca sinistra 2 gira 10 10 20 destra 2 chiude allarga in destra 2 chiude tieni no 10 tornate sinistra tieni per destra 2 chiude tieni per sinistra 3 corda allarga 30 sinistra 2 gira tieni 10 destra 2 chiude volto 20 sinistra 2 meno corda 10 destra 4 allarga in corrente destra chiude volto per sinistra 5 ruca tieni in ritarda destra 3 dentro 3 dentro 80 cartellino occhio d'ossetto in sinistra 3 chiude 2 20 destra 4 schiara dopo per sinistra destra 3 tieni in stracca sinistra 2 chiude 10 destra 3 chiude tieni per sinistra 3 chiude tieni in ritarda poco destra 3 chiude 2 20 sinistra 3 chiude in destra 2 meno corta 30 sinistra 3 chiude 2 doppia apre 20 contorno sinistra gira chiude 20 destra 2 doppia chiude 50 cartellino sinistra 5 in in ritarda destra 3 chiude tieni in sinistra 2 meno cida 80 destri in ritarda sinistra 2 dentro 50 destra 3 chiude 2 chiude 80 sinistra 2 meno meno corda tieni per destra 3 lucca lucca chiude 2 meno rosso 30 sinistra 2 chiude tieni per destra 3 dentro 30 al rosso ritarda molto sinistra 4 più le due tieni 10 destra 2 meno meno tieni sinistra 2 meno più decina 50 tossetto in destra 2 meno cina 30 sinistra 2 gira chiude tieni no in destra 2 meno meno 10 sinistra 2 doppia apre 20 destra 2 doppia tieni in ritarda torno torno sinistra gira gira 30 occhio sinistra 3 allarga in sinistra 2 meno tieni per destra 4 allarga 30 0 70 30 21 30 31 32 31 31 km 32 31 31 33 33 34 Grazie a tutti.